Castello Fortezza Sentinella Allerta. Con queste funzioni nacque per volontà di Ottone I di Sassonia la roccaforte ubicata a 937 metri di altitudine a difesa dalle incursioni bizantine. Il castello, di cui oggi rimangono solo pochi ruderi, nel tempo fu rea tomba per Enrico, figlio di Federico II, e duro carcere per baroni ribelli. Ai piedi della cinta del castello, in una posizione strategica che domina la valle di Vitalba, nacque il borgo di San Fele nell'anno 1036, allorché qui vennero mandati al confino ribelli lombardi che, una volta riacquistata la libertà, rimasero sul posto, costruendo le loro abitazioni al limite di Strapiombi e di Rupi, a Riplicane, a Carpenete e altri. Oggi il centro storico conserva l'antica tipologia ed è servito da un dedalo di vicoli che si inerpicano e si intrecciano tra le case con ripide scale e caratteristici sottopassaggi, i support. L'articolazione e la compenetrazione delle strutture delle costruzioni conferiscono all'agglomerato una particolare caratterizzazione. Ed è sorprendente imbattersi in edifici monumentali con portali e fregi non trascurabili come Palazzo Frascella, Palazzo Faggella, sede del Comune, Palazzo Giannini, Palazzo Tomasulo, Palazzo Santoro, Palazzo De Cillis e tanti altri. Particolare attenzione meritano la piccola abitazione che ospitò nel 1940, nei giorni del confino, il meridionalista Maglio Rossi Doria e la casa che diede i natali a San Giustino de Jacobis, patrono degli emigranti lucani nel mondo. Degna di nota e caratteristica per la sua posizione è la chiesa madre. Ubicata alla sommità di un'erta scalinata, domina Piazza Garibaldi. L'interno, a tre navate a croce greca, presenta altari di marmo policromo del 1600. La cupola, edificata da allievi della scuola del Vanvitelli, è dominata dall'imponente campanile. Di pregio artistico sono un crocifisso ligneo a grandezza d'uomo di scuola campana, una tela del 1600 e il battistero. Sparse nel borgo, confuse tra le case, si trovano le chiesette dell'Annunziata, di Santa Lucia e della Dolorata. A circa 10 km da San Fele sorge il santuario di Pierno. Fondato nel XII secolo dal monaco eremita San Guglielmo da Vercelli, in seguito al ritrovamento in una grotta di una statua di legno della Vergine col Bambino, è continua meta di pellegrini devoti di Maria. L'architettura, una delle più interessanti che abbia la Lucania, presenta caratteri di tardo romanico, contaminati da elementi normanno-bizantini. I costruttori furono i fratelli Sarolo di Muro Lucano, che sul portale d'ingresso scolpirono iscrizioni riportanti notizie sulla committenza e l'epoca di edificazione. Nel corso dei secoli, la struttura dell'edificio ha subito vari danni e rifacimenti. Durante le opere di ristrutturazione post-terremoto 1980, sono emersi sotto il piazzale antistante la chiesa le fondamenta di conventi virginiani. Sempre nel territorio di San Fele, in località Cecci, si venera, nella cappella a lui dedicata, San Vincenzo Ferreri. Nel corso dell'anno si festeggiano con celebrazioni solenni, processioni e iniziative varie. San Vincenzo Ferreri a Cecci, il 5 aprile. La Vergine Assunta a Pierno, il 15 agosto. San Giustino de Jacobis, a San Fele, il 30-31 luglio. San Sebastiano, sempre a San Fele, il 20 gennaio, con un falò in piazza Gaudiosi per ricordare uno scampato pericolo in tempi di incursioni a scopo di saccheggio. Il territorio di San Fele si estende per ben 9.655 ettari e conta luoghi naturalistici di particolare bellezza.
Basta citare il Bosco di Santa Croce, una faggeta secolare ricca di varietà faunistiche e di interessanti sentieri percorribili per attività sportive. Le coste di Squadro, attrezzate per soste e cammini, ricche di fresche sorgenti di acqua naturale. Grande attrattiva turistica esercita, richiamando migliaia di visitatori, la località detta Uwateniera, termine dialettale di gualchiera, macchina utilizzata in antichi opifici per follare la lana sfruttando la forza dell'acqua. Da bizzarri salti di quota del torrente Bradanello nascono limpide e fresche cascate, per la gioia di semplici escursionisti e correntisti esperti. Circonda il paese un'ampia distesa di macchieti con una ricca produzione di castagne. La tradizione è legata alla raccolta della castagna. Così, nell'ultima domenica del mese di ottobre, per le strade del paese si svolge la festa d'autunno. I piatti della gastronomia locale utilizzano prodotti tipici, ricavati da coltivazioni ed allevamenti del posto. Treide camuddiche, fusid e avrecchieted, pizze grandinia, magliaz, lagene e fasule, acqua sale, ciambotte, cutturiedde, suffritte, marre e muglielatiedde, pizze de sangue, cavezzuna de Natale. San Fele, compreso nel territorio del Vulture, vulcano spento che ha plasmato tutto il paesaggio circostante, si raggiunge tramite la superstrada Candela Potenza fino ad Atella, proseguendo poi sulla strada provinciale 381 oppure dal versante Ofantina direzione Calitri. L'alternativa è la Basentana Salerno-Potenza dal versante del Marmo. Le svariate attrattive storiche, architettoniche e paesaggistiche, l'aria salubre, fresca e profumata di bosco, l'ospitalità conviviale e i genuini frutti della terra fanno di questo piccolo centro della Basilicata una meta suggestiva da conoscere e da godere.